Avevo scelto te. Avevo scelto te, il tuo visino, i tuoi sorrisi, le tue manine, la tua tenerezza, il tuo amore. Vedevo tuo padre prenderti in braccio, coccolarti, sorridere con te, donarti la sua bellezza d'animo. Tu, che mi avresti un giorno chiamato mamma, parola di responsabilità, e di immensa gioia, bagnata di lacrime di paura. Avevo scelto te, ma l'universo ha scelto me, spezzandomi il cuore. Non sento più alcun battito di tenero amore. Oh energia, oh anima mia, ti cerco, ma non ti sento. Sarai sempre la mia stella, mai scesa dal cielo, e io sarò sempre la tua mamma, che ti guarderà da qua giù.